Siamo tornati a Licata, c'è sempre una buona occasione per tornare a Licata. Oggi stiamo facendo un trekking urbano sui luoghi dello sbarco. Siamo arrivati all'80° anniversario dello sbarco degli alleati con l'operazione Husky e faremo un tour tra il museo dello sbarco e i luoghi appunto dove hanno camminato gli anglo-americani. Torneremo prestissimo nuovamente a Licata il mese prossimo, a fine marzo, per un altro tour completamente diverso legato a Rosa Balistreri. Lo facciamo ogni anno, è sempre una bella occasione a ricordarla. Quest'anno si celebrano gli 80 anni dello sbarco alleato, 10 luglio 43, siamo nel 2023, quindi 80 anni, e abbiamo pensato di organizzare una serie di iniziative cominciando da questa escursione di trekking urbano, dove portiamo stamattina gli escursionisti che camminano con noi, intanto alla mostra permanente organizzata dall'associazione Reduci e Combattenti, con tante foto dello sbarco e soprattutto con le belle testimonianze di persone che adesso hanno 93 anni, 92 anni, 90 anni, che erano ragazzini nei giorni dello sbarco e ci hanno raccontato che cosa hanno visto e come sono stati quei giorni. Poi l'incontro al municipio con il sindaco di Licata, Pino Galanti, che ha accolto i camminatori e li ha fatti affacciare dal balcone dal quale a mezzogiorno del 10 luglio del 43 si affacciarono Patton e il maggiore Frank Toscani, che fu il primo sindaco della città dopo lo sbarco. Quindi il rifugio antiaereo per raccontare dove andavano le persone in occasione dei bombardamenti, quando le bombe cadevano sulle case, scappavano via e andavano nelle grotte. Questo rifugio antiaereo può essere visitato sempre. E infine le ultime due chicche: il museo dello sbarco, che ha sede nella Proloco in piazza Sant'Angelo, nel cuore del centro cittadino, con alcuni cimeli della seconda guerra mondiale, e la villa comunale Regina Elena, che per alcuni giorni fu il campo di prigionia dove vennero concentrati i militari italiani. Una gran bella giornata, ne seguiranno altre, così come continueremo a raccontare lo sbarco alleato con una serie di iniziative per tutto l'anno. L'orgoglio di poter dire che siamo stati i primi ad ospitare questo esercito che lì per lì era occupante, era un invasore, però è stato un invasore che ci ha liberato dal fascismo, e quindi ben vengono queste persone a visitare i luoghi dei loro genitori, dei loro antenati, molti dei quali purtroppo ci hanno rimesso anche la vita. Quel giorno che siamo stati in guerra, ancora io sono del 63, era sempre piccolo, non è che è stato, ma era un periodo triste, non era bello, però che durante la guerra eravamo tutti spollati, papà, mamma, figli, eravamo tutti in campagna ed eravamo ricoverati tutti, non ricoverati all'ospedale, ricoverati dentro una pietra fatta un arco rotto con i scappelli anticamente, e hanno fatto, la chiamavano una grotta, parliamo le capise, a questo di capello, e hanno fatto una grotta ed erano tutti spollati dentro. Come patria e tutta la famiglia eravamo in montagna, in una grotta, come dice amico, che c'era una grotta e c'erano qualche 50 persone, la grotta era ranni ed erano tutti volati da sud. In la grotta e cannonati, si sentivano che partivano dal mare, passavano sopra questa montagna e giungono a scoppiare nella montagna d'Ambaccio verso Mondo, come si chiama? Mondo Pozzoso.